Ehm, gente Io non mi alzo più, io non mi alzo più, Matti Est 75 Est 75 Uh, madonna Mamma mia, che colpo che ho fatto, ragazzi Che colpo che ho fatto Ma era dietro l'albero, Matti Eccolo, l'ho visto No, numero 3 e 30 albero Ho knocked out Sì, sito che ce n'è uno a 3 e 45, Matti 3 e 45, uno l'ho knocked out Io sono dentro, eh Anch'io Un'ho knocked out, un altro Bravissima, mazza Tutti e due ho uccisi Godo, cazzo Arrangerò tra l'albero